Ma tu, mi vuoi sposare a me o no? Ehi, chi è? Cosa? Che sta a fare con la mano? Che sta a fare niente? Che sta a toccare? Che sta a toccare? Ma che sta a toccare? Che sta a toccare? Ma che sta a me sta a toccare? Non me sta a far toccare? Che fate una sgoglia? No, non va. Che te una sgogli mo? No, t'abbò, no, va. No, scusa, scusa, va. Ce voglio, ce voglio solo. Che sta a toccano una... Non me toccano, ma ce voglio solo far gare. Che sta a toccano una... Oh, così lasciate! Ok, ma ce voglio per la mano! Sì, sì, se no. Sento! No, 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 no! Che cazzo! Che sta a toccano? Ma che cazzo! Oddio, mi sento male, per me. Papà! Sento, mi sento male. Oh, ma che sta a toccano? Ma che sta a toccano? Ma che sta a toccano? Non so, che cazzo gli stavo a toccano. Che? Ma che sta a toccano? Che? Ma chi sono queste persone? Chi sono? Sono la famiglia dell'uomo che intendo sposare, cara. E lui è Carlo. Che so sa, Dio? Ma così no! Così no! Ma... Ma... Ma come lo devo dire? Scusa, tu non lo dici! Noi oggi non siamo qui per festeggiare il mio compleanno. Noi oggi siamo qui per festeggiare il mio innamoramento. L'uomo più dolce che ci sia su questa terra. L'uomo? E lui? Chi è? Che si è fatto con la mano del... Ma non so se cazzo gli stavo a toccano. Sono la famiglia dell'uomo che intendo sposare. Ma fammi spiegare. Ti vedete, ti vedete. Ti vedete, ti vedete. Ti vedete, ti vedete. Ti vedete, ti vedete. Ti vedete. Ma loro non c'entrano niente con noi. Non c'è tempo Papà, ho fatto un po' il matrimonio, è una grande idea Quindi che papà? Ho fatto un po' il matrimonio? La vacanza si prospetta notevole Ma che sei a fare papà? Ti riconosco più Mi sta a mettere in discussione tutto per te Per una volta navita, guardate intorno Lui è tuo padre, non lo puoi cambiare Io sono disturbata perché voglio una famiglia normale Ma lasciati sorprendere ogni tanto dalla vita che è bella, lo sai Lui è un po' così, è un po' croce Lui è un po' così, è un po' così Lui è un po' così Lui è un po' così, è un po' così